Sei in uno spettacolo Grazie Quindi l'incrocio tra fascino e mistero vuole qualche dritta da un esperto Sì, esatto Beh, dovrai darmi prima qualcosa tu Qualcosa cosa? Fammi vedere come fuori dall'albergo Non sei mai uscita senza guinzaglio, eh? Non mi prendere in giro Allora, che cosa fai quando nessuno ti tiene legato? Andiamo Altri, pronti? Oh, cielo Uno, due, tre Ragazzi Che è una cosa pazzesca, Max Come? Ho detto che è una cosa pazzesca Sean Andiamo, andiamo, andiamo Scusate Un altro Due Un altro Un altro Uno, due E il cappello Ecco che va Oh, ma tu cieni sempre così? E questo è solo un antipasto La cena sarà qualcosa di veramente speciale È stupendo È stupendo, te lo dico col cuore Ecco qua La cena è servita Oh sì, avanzi I miei preferiti Avanzi? No Sono i migliori hot dog alla New Yorkese Che si possano trovare in questa città Davvero? Beh, non vedo l'ora di assaggiarli Oh, hoops Allora di assaggiarli E questo è il futuro Allora di assaggiarli Allora di assaggiarli Allora di assaggiarli